Che stai facendo, papà? Sto facendo il metodo FON per addormentarla. Funziona? Sì, così è più rilassata. Prima piangeva, mi piace l'aria, vedi? Questa è la regista. Di controllarle, papà. Facci vedere come ti cala la palpebra. Sì. Rilassati. Che faccia? Non per qualche ginone, guarda. Non è qualche ginone. Che si accosta il braccio. Non ride, se no la sveglia. E da quando ti svegli non si capisce niente, non si fanno più gli aperitivi, non si mangia. Moreno? Ciao. Quella era prima della cura, adesso dopo la cura il metodo fa a Ma funzione. come funziona? Durante la passata aria, rumore nell'orecchio, la temporata dietro, e si pronuncia una serata tranquilla. Adesso lo usiamo anche stanotte, è partita in 6 minuti circa. Dobbiamo spegnere. Perfetto, riparte, guarda come riparte. Molla il braccio, rumore di fondo, temporata, passata, un gioco fatto. Ancora